mia carica di consigliere comunale al Comune di Udine. Al Comune di Udine mi sono interessato, mi interesso e spero di continuare a interessarmi di quella che insomma è questa grande trasformazione. Qual è questa grande trasformazione? La grande trasformazione è che la si vede dai volti, la si vede dalle facce che attraversano quelle vie. È una trasformazione proprio fisica, come primo elemento, perché è chiaro che qui si innestano si possono innestare tante riflessioni differenti, ma è che quando tu sei abituato, intendo insomma udinese, nato e cresciuto, è arrivato da una certa età, sei stato abituato a vedere sempre volti che riuscivi a riconoscere nei loro tratti e nelle loro portati culturali. Quando ecco questo tipo di udinese si ritrova di fronte a colori diversi, odori diversi, mondi diversi, è chiaro che un certo tipo di relazione entra in cortocircuito. Voglio dire, in un quartiere insomma il quartiere si rappresenta anche per il tipo di relazione che sta fra i vari attori che normalmente abitano e vivono in quartiere. Se all'interno di questo quartiere io camminando tranquillamente ti vedo, so chi sei, sia per conoscenza personale o perché quegli elementi di partenza culturali mi permettono di inquadrarti, certamente siamo nell'ambito del pregiudizio, del postgiudizio, ma se questi elementi di tranquillizzazione vi sono, ecco che insomma sì, ogni quartiere vive i suoi problemi, le sue problematiche, le sue criticità. Ma non ci sono questi elementi in Borgo Stazione, in Casula? Negli ultimi anni vi è stata questa rottura della normalità, della consuetudine. Da quando? Ma qui, in assenza insomma di studi più approfonditi, quindi parto dal mio dato personale, credo davvero che si tratti di un fenomeno che si è esploso in questa sua grandiosità a far tempo dalla fine degli anni 90, i primi anni del nuovo secolo, del nuovo millennio. È un fenomeno davvero recentissimo, ed è certo che quando cambia il paesaggio urbano, quando cambia il paesaggio umano, gli stessi autoctoni, ma dirò di più, gli stessi immigrati, gli stessi migranti, anche perché non siamo di fronte a un mondo unico, siamo di fronte invece a una formazione, a una forma magmatica, dove ci stanno più nazionalità, più etnie, più culture, che spesso hanno le stesse difficoltà di relazione che si manifestano fra gli italiani e i migranti. È uno dei luoghi comuni, non c'è soltanto quando c'è un confronto fra i nativi ed esogeni, c'è spesso, ed è uno dei dati che con più forza sono emersi dai fatti di cronaca recenti, c'è spesso anche, ed è talvolta più pericolosa perché meno riconosciuta, meno compresa e forse sottovalutata. Scusa, a quali fatti di cronaca ti riferisci? Mi riferisco insomma a quel fatto di follia, perché insomma cronaca nera, ecco, quel tremendo assassinio che si è verificato insomma un mese fa, un mese e mezzo fa. Poco più di un mese fa in via della Cernaia, vero? A quello ti riferisci? Ti ricordi cosa è successo? Certamente. Un algerino, un operaio algerino presente in Italia da parecchi anni, che già aveva manifestato aveva palesato difficoltà abbastanza serie di tenuta psicologica, mi pare che fosse in cura da psicologi psichiatri, insomma adesso la figura mi sfugge. In seguito a una lite con dei sudamericani ha
sfogato la propria ira su una persona che nulla c'entrava con la lite, pare che nulla c'entrasse con la lite precedente, e che aveva l'unica sua sventura era quella di essere sudamericano. Sì, ho la fortuna di aver conosciuto, di essere entrato in relazione stretta con più persone di varie etnie, albanesi, magrebini, ed è una delle, insomma, potendolo vivere in modo positivo, senza subire questo grande cambiamento di Udine, credo che questa sia una delle grandi fortune davvero che possono capitare a noi tutti, entrare in contatto, in relazione con mondi diversi, distanti, con i quali anche difficoltà nella prima fase a capire, a comprendere quelle che sono le stesse dinamiche, certo, amicali, sociali. Certo. Due messaggi conclusivi. Il primo: hai qualcosa da dire a chi oggi vede la Casbah con apprensione? I timori fanno parte di noi, cioè proprio quando si rompe uno status quo, quando si entra in una fase liquida, è chiaro che la prima reazione, ma di noi tutti, non mi sottraggo, è quella, insomma, della diffidenza, e però questa diffidenza deve essere superata, non ci si può limitare al fatto che qualche migrante delinque, perché insomma questo fa parte davvero della storia di sempre. Quando insomma c'è un libro che immagino tu Marco hai letto, quando gli albanesi eravamo noi, loro organizzavano una stella, che questo insomma è proprio esemplare. Però ecco, si deve riuscire a superare il timore e a cogliere tutti gli elementi positivi che invece possono nascere dal confronto con mondi davvero diversi. Ti faccio un'altra domanda approfittando di quello che hai detto. Di Gian Antonio Stella ho letto anche Schei, che è un bellissimo ritratto del fervore del nord-est. Secondo te gli immigrati in futuro, o magari già adesso, diventeranno nordestini dello spirito e del portafoglio? I nordestini dello spirito e del portafoglio li conosco, li frequento. Spesso il denaro supera qualsiasi barriera, qualsiasi differenza socioculturale. Insomma, secondo te Francia o Spagna queste settimane? Questa è una delle note perenni dell'Italia. È sempre, insomma, è davvero una di quelle leggi immutabili che contraddistinguono il nostro paese. Tanto più, qua chiudo, e qua insomma sospengo il primo dialogo, il primo confronto. C'è sempre da ricordare a noi tutti che il livello del nostro benessere è sostenuto da quel 6-7%, ormai il dato nazionale, il nord-est è più alto, Udine insomma, il Triveneto mi pare che sia il 7-8% di lavoratori che sono venuti a robustire e innervare il nostro sistema produttivo. Questo insomma mi sembra è un dato noto e su cui avremo occasione di ritornare. Sì, noto all'interno della comunità degli adepti. Poi uno dei tanti luoghi comuni assolutamente insopportabile è quello che invece... Scusa, tu lavori? Io lavoro in un'associazione, sì, mi smaschero fino in fondo, lavoro in un'associazione che si occupa di immigrazione, quindi in realtà oltre ad essere insomma una passione politica è anche il mio pane quotidiano. Insomma. Ecco, quanti anni hai? Ne ho 31. Dunque noi ringraziamo uno dei più giovani consiglieri comunali del Consiglio Comunale sicuramente, però volevo solennizzarti e dire della nostra regione quantomeno. Sì, e grazie e a presto nella Casbah.